Tuffaha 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 Hadikotan Giardino Hadikotan Giardino Madros Insegnante Madros Insegnante Madros Insegnante Madros Insegnante Namla Formita Namla Formita Namla Formita Namla Formita Baqara Muqta Baqara Muqta Baqara Baqara Muqta Khonzuir Maiale Khonzuir Maiale Khonzuir Maiale Khonzuir Maiale Ihtafow Ihtafow Conservare Ihtafow Conservare Ihtafow Conservare Yatafamal Orso Yatafamal Orso Yatafamal Orso Yatafamal Orso Alfaer Topo Alfaer Topo Alfaer Topo Alfaer Topo Ased Leone Ased Leone Ased Leone Ased Leone Tuffaha Mela Tuffaha Mela Hadikatan Giardino Hadikatan Giardino Madros Insegnante Madros Insegnante Namla Formica Muta Namla Formica Bakara Muta Bakara Muta Khanzoer Maiale Khanzoer Maiale Ihtafow Conservare Ihtafow Conservare Yatafamal Orso Yatafamal Orso Alfaer Topo Alfaer Topo Ased Leone Ased Leone Faalab Volpe Saalab Volpe Saalab Volpe Saalab Volpe Kopp Gatto Kopp Gatto Kopp Gatto Kopp Gatto Arneb Coniglio Arneb Coniglio Arneb Coniglio Arneb Coniglio Bofda Bofda Aranab Bofda Aranab Bofda Aranab Aranab Hison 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 Cavallo Hison Cavallo Hison Cavallo Robe Arabbiato Robe Arrabbiato Robe Arrabbiato Robe Arrabbiato Alkalb Cane Elkelb Cane Elkelb Cane Elkelb Cane Sa'aka ha'it Orologeo Sa'aka ha'it Orologeo Sa'aka ha'it Orologeo Sa'aka ha'it Orologeo BAB PORTA BAB PORTA BAB PORTA BAB PORTA QUO'A TUDDIROSA AULA QUO'A TUDDIROSA AULA QUO'A TUDDIROSA AULA QUO'A TUDDIROSA rosa, aula, fa'alab, volpe, fa'alab, volpe, cot, gatto, cot, gatto, arnab, coniglio, arnab, rana, hison, cavallo, ghodib, arrabbiato, ghodib, arrabbiato, alkelb, cane, alkelb, cane, sa'aka ha'ip, arolojo, sa'aka ha'ip, arolojo, bab, porta, bab, porta, co'ato di rosa, aula, co'ato di rosa, aula, corsi, sedia, corsi, sedia, corsi, sedia, arrodoglia, paghimento, arrodoglia, paghimento, arrodoglia, paghimento, d'Ars, lezione, d'Ars, lezione, d'Ars, lezione, d'Ars, lezione, kutteb, libro, kutteb, libro, kutteb, libro, siddiq, amico, siddiq, amico, siddiq, amico, siddiq, amico, talib alam, alumno, talib alam, aluno, talib alam, aluno, talib alam, aluno, talib alam, aluno, pektab, scrivania, tabashir, gesso, tabashir, gesso, tabashir, gesso, tabashir, gesso, fiore Zahra Fiore Zahra Fiore El Gism Corpo El Gism Corpo El Gism Corpo El Gism Corpo Corso Corso Saga Corso Saga Arodoia Pavimento Arodoia Pavimento Durs Lezione Durs Lezione Kutteb Libro Kutteb Libro Siddiq Amico Siddiq Amico Talib Alam Allunno Talib Alam Allunno Mektab Scrivania Mektab Scrivania Tabashir Gesso Tabashir Gesso Zahra Fiore Zahra Fiore El Gism Corpo El Gism Corpo Corpo Usbui Lied Dito Usbui Lied Dito Usbui Lied Usbui Lied Dito Vira Braccio Virao Braccio Virao Braccio Virao Braccio Jed Mano Mano Jed Mano Jed Mano Mano Vesu Vesu Viso Vesu Viso Vesu Vesu Viso Ivan Orecchio Ivan Orecchio Ivan Orecchio Ivan Orecchio Occhio Enf Naso Enf Naso Enf Naso Femm Bocca Femm Bocca Femm Bocca Femm Bocca Codem Piede Codem Piede Codem Piede Codem Piede Al-Omq Codem Al-Omq Codem Al-Omq Codem Al-Omq Codem Usbu' il yed. Dito. Usbu' il yed. Dito. Vira'a. Braccio. Vira'a. Braccio. Yed. Mano. Yed. Mano. Wege. Viso. Wege. Viso. Iven. Orecchio. Iven. Orecchio. Uygin. Occhio. Uygin. Occhio. Enf. Naso. Enf. Naso. Femm. Bocca. Femm. Bocca. Codem. Piede. Codem. Piede. Al'unq. Cal. Al'unq. Cal. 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 Cal Pollo Sommk Pesce Sommk Pesce Sommk Pesce Sommk Pesce L'ehm Bacari Manzo L'ehm Bacari Manzo L'ehm Bacari Manzo L'ehm Bacari Manzo Khubz Panay Khubz Panay Khubz Panay Khubz Panay Biado Wavo Biado Wavo Biado Wavo Biado Wavo al pot 주는 patata al potuto sba data al potuto sba data al potuto sba data Caramella Arz Arrizo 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 Arz Arrizo Elzuccar Zuccaro Elzuccar Zuccaro Elzuccar Zuccaro Elzuccar Zuccaro Cigar Carame Carame Cigar Dajaj Pollo Dajaj Pollo Sumc Pesce Sumc Pesce Lحم Bacari Manzo Lحم Bacari Manzo Khubz Pane Chubz Pane Bead Wavo Bead Wavo Alba Tos Patata Alba Tos Patata Haluyat Caramel Haluyat Caramel Arz Riso Arz Riso Succar Zucchero Succar Zucchero Marba Marmellata Marba Marmellata Marba Marmellata Marba Marmellata maa, acqua, maa, acqua, maa, acqua halib, latte asif, spiacente asif, spiacente bene, marrone bene, marrone bene, marrone bene, marrone bene, marrone arif conoscere arif conoscere arif conoscere arif conoscere conoscere partire raccontare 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 jimile bella jimile bella jimile bella jimile bella marba marmellata marba marmellata maa acqua maa acqua moa calchi chale gal matura jimile pari A'arif. Conoscere. A'arif. Conoscere. Nero. Vedere. Nero. Vedere. Adhub. Partire. Adhub. Partire. Yuhbair. Raccontare. Yuhbair. Raccontare. Jemiel. Bella. Jemiel. Bella. Istamea. Ascolta. Istamea. Ascolta. Istamea. Ascolta. Istamea. Ascolta. Tati. Venire. Tati. Venire. Tati. Venire. Tati. Venire. Tati. Venire. Tati. Venire. stare in piedi aiuto dire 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 raqab orologio raqab orologio raqab orologio raqab orologio xorif autunno xorif autunno xorif autunno xorif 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 Orologio Raccob Orologio Khariif Autunno Khariif Autunno Tegles Sedarsi Tejles Sedarsi Mucalama Chiamata Mucalama Chiamata Nadro Guarda Nadro Guarda Maroratumur Amaro Maroratumur Amaro Maroratumur Amaro Maroratumur Amaro Yaqla Friggere Yaqla Friggere Yaqla Friggere Yaqla Friggere Jamlik Avere Jamlik Avere Jamlik Avere Jamlik Avere Gamba Gamba Yaqla Acquistare Yaqla Acquistare Yaqla Acquistare Hajar Hajar Hajarilmurd Dado Hajarilmurd Dado Hajarilmurd Dado Turid Turid Volere Turid Volere Turid Turid Volere Dumel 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 Bollire Dumel Bollire Dumel Bollire Yerquud Yerquud Correre Yerquud Correre Yerquud Yerquud Correre Marara tumur Amaro Marara tumur Amaro Yaqla Friggere Yosna Arrendere Yosna Arrendere Arrendere Yamlik Avere Yamlik Avere Rojul Gamba Rojul Gamba Yasturo Acquistare Yasturo Acquistare Hajarilmurd Dado Hajarilmurd Dado Turid Volere Turid Volere Dumel Bollire Dumel Bollire Yerquud Correre Yerquud Correre Laib Giocare Laib Giocare Laib Giocare Laib Giocare Yabki Piangere Yabki Piangere Yabki Piangere Yabki Piangere Qafz Saltare Qafz Saltare Qafz Saltare Qafz Saltare Yagna Cantare Yagna Cantare Yagna Cantare Yagna Cantare Shakov Grazie Shakov Grazie Shakov Grazie Shakov Grazie Elbas Ertida Indossare Elbas Ertida Indossare Elbas Ertida Indossare Elbas Ertida Indossare Intavor Aspettare Intavor Intavor Aspettare Intavor Aspettare Catturare Aspettare Gho'im Mnuvoloso. Gho'im. Mnuvoloso. Gho'im. Mnuvoloso. Gho'im. Mnuvoloso. La'ib. Giocare. La'ib. Giocare. Yaktar. Taglio. Yaktar. Taglio. Yabki. Piangere. Yabki. Piangere. Khofz. Saltare. Khofz. Saltare. Yagna. Kantare. Yagna. Kantare. Shakar. Grazie. Shakar. Grazie. Elbas. Irtida. Indossare. Elbas. Irtida. Indossare. Intavor. Aspettare. Intavor. Aspettare. Catturare. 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 Gho'im. Nuvoloso. Gho'im. Nuvoloso. Roqs. Danza. Roqs. Danza. Roqs. Danza. Roqs. Danza. Roqs. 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 fermare disegnare camminare camminare notare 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 morire rox danza rox rosim disegnare camminare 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 notare notare dopo dopo بعد dopo esfel notare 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 ala sopra ala sopra mithl piace mithl piace mithl piace mithl piace hay vivere hay vivere hay vivere hay vivere l'ilgoia molto l'ilgoia molto l'ilgoia molto l'ilgoia molto jutier volare jutier volare rjuani viola rjuani viola biwasita di biwasita di mubekiron presto mubekiron presto kravatta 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 kharij su kharij su ala, sopra, ala, sopra, mithl, piace, mithl, piace, hay, vivere, hay, vivere, l'ilgoia, molto, l'ilgoia, molto, elbard, freddo, elbard, freddo, elbard, freddo, kebir, grande, kebir, grande, kebir, grande, jef, asciutto, jef, asciutto, jef, asciutto, jef, asciutto, mumtali, pieno, mumtali, pieno, mumtali, pieno, husen, bene, husen, bene, husen, bene, mera tan ukhra, ancora, mera tan ukhra, ancora, mera tan ukhra, ancora, mera tan ukhra, ancora, saeed lieto saeed lieto saeed lieto saeed lieto chadr presente chadr presente chadr presente chudr sparko chudr sparko saogheer piccolo saogheer piccolo saogheer piccolo saogheer piccolo alberd freddo alberd freddo kabir grande kabir grande jeff asciutto jeff asciutto mumtali pieno mumtali pieno hasen bene hasen bene meroten uchra ancora ancora meroten uchra ancora saeed lieto saeed lieto chadr presente chadr presente qudzir sporco qudzir sporco sogheer picole songheer Yeah to Patty bèard freddo bèard freddo bèard freddo bèard freddo bisura veloce bisura veloce bisura veloce say male say male say male say male wadda solo wadda solo wadda solo ln adesso ln adesso ln adesso ln adesso navi pulito navi pulito navi pulito navi pulito fi nil fi nil fi nil fi nil chazin triste chazin triste chazin triste chazin triste hu lu hulu dolce hulu dulce hulu dulce Hulu dolce FACILE BARD FREDDO BARD FREDDO BISURA'A VELOCE BISURA'A VELOCE SEI'A MALE SEI'A MALE WAHDA SOLO WAHDA SOLO ELN ADESSO ELN ADESSO NAZIF PULITO NAZIF PULITO FI NEL FI NEL HAZIN TRISTE HAZIN TRISTE HULU DOLCE FACILE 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 RESTARE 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 SHAB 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 JOVENE SHAB JOVENE Sheb, giovane, knuckle, masa, knuckle, masa, knuckle, masa, knuckle, masa, powil, lungo, powil, lungo, powil. Lungo, powil, lungo, batui, lento, batui, lento, batui, lento. El asfer, jollo. El asfer, jollo. El asfer, jollo. El asfer, jollo. Thaqeer Povero Thaqeer Povero Thaqeer Povero Thaqeer Povero Khossoeera Corto Khossoeera Corto Mutawassit Alto Mutawassit Alto Albaqa Restare Albaqa Restare Assab Difficile Assab Difficile Shab Giovane Shab Giovane Nokl Mossa Nokl Mossa Pogil Lungo Pogil Lungo Bati Lento Bati Lento Lento Alasfer Giallo Alasfer Giallo Saqeer Saqeer Povero Saqeer Povero Alhaar Caldo Alhaar Caldo Alhaar Caldo Caldo Qadim Vecchio Qadim Vecchio Qadim Vecchio Qadim Vecchio Aqbar Verde Aqbar Verde Aqbar Verde Aqbar Verde Aswed Nero Aswed Nero Aswed Nero Aswed Nero Kom Nero Aswed grigio esraq blu esraq blu esraq blu esraq blu el laun colore el laun colore el laun colore el laun colore hayewan animale hayewan animale hayewan animale hayewan animale maiz capra maiz capra maiz capra maiz capra sodar il petto sodar il petto sodar il petto sodar il petto caldo aljar caldo caldo qadeem vecchio qadeem vecchio أخضر verde أخضر verde أسود نير أسود نير اللون الرمادي grigio أزرق blue أزرق blue اللون colore اللون colore حيوان animale حيوان animale ماعز capra ماعز capra sodor il petto sodor il petto vil elefante vil elefante vil elefante vil elefante sirabene serpente sirabene serpente sirabene serpente sirabene serpente dulfiain delfino dulfiain delfino dulfiain delfino dulfiain delfino batto hanadra batto hanadra batto batto hanadra mi blal bagnato mi blal bagnato mi blal bagnato mi blal bagnato basso catif spalla catif spalla catif spalla catif spalla sin dente sin dente sin dente sin dente rocba ginocchio rocba ginocchio rocba ginocchio rocba ginocchio cuya gomito cuya gomito cuya gomito cuya gomito vil elefante vil elefante siraben serpente siraben dulfiain delfino dulfiain delfino batto hanadra batto hanadra mi blal bagnato mi blal bagnato batto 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 catif spalla catif spalla sin dente sin dente rocba ginocchio rocba ginocchio cuya gomito cuya gomito isbark dito del piede isbark dito del piede isbark dito del piede dito del piede pas pin at the door indietro t truth indietro p 실con indietro L-L-Khalaf. Indietro. Muadda. Stomaco. Muadda. Stomaco. Muadda. Stomaco. Dictiurola Sinan. Dentista. Dictiurola Sinan. Dentista. Dictiurola Sinan. Dentista. Dictiurola Sinan. Dentista. Tobib. Medico. Tobib. Medico. Tobib. Medico. Tobib. Medico. Mumarrida. Infermiera. Mumarrida. Infermiera. Mumarrida. Infermiera. Mumarrida. Infermiera. Tobib. Pompier. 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 Phillips. Pompier. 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 Pollice. Indietro. Stomaco. Dentista. Dentista. Medico. Infermiera. Poliziotto. Poliziotto. Pompiere. Pompiere. Alasfal. Parte inferiore. Alasfal. Parte inferiore. Wazifa. Lavoro. Wazifa. Lavoro. Wazifa. Lavoro. Wazifa. Lavoro. Aile. Famiya. Aile. Famiya. Aile. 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 Ceci. Je attends. Aile. Aile. Nonna Jidda Nonna Jidda Nonna Jidda Nonna Al-Aba Genitori Al-Aba Genitori Al-Aba Genitori Al-Aba genitori am madre am madre am madre am madre al-ab padre al-ab padre al-ab padre al-ab padre uchi walam siu uchi walam siu uchi walam siu uchi walam siu am siya am siya am siya am siya yu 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 an un yu yu Nonna Al-Aba Genituri Al-Aba Genituri Amm Madre Amm Madre Al-Ab Padre Al-Ab Padre Uchiwa Lam Sio Uchiwa Lam Sio Ammata Sia Ammata Sia Abn Filho Abn Filho Abnata Filho Abnata Filho Abnetan Figlia Abnetan Figlia Abnetolach Mnipote Abnetolach Mnipote Abnetolach Mnipote Abnetolach Mnipote Abnach Mnipote M'nipote. Dafter. Taquino. Dafter. Taquino. Dafter. Taquino. Dafter. Taquino. Maqlami tqallamu rassas astutch. Maqlami tqallamu rassas astutch. Maqlami tqallamu rassas astutch. Maqlami tqallamu rassas astutch. Kies. Bursa. Kies. Bursa. Kies. Bursa. Kis Borsa MQS Farbici MQS Farbici MQS Farbici MQS Farbici Colm Matita Colm Matita Colm Matita Colm Matita Mistero Gomna per cancellare Mistero Gomna per cancellare Mistero Gomna per cancellare Gomna per cancellare Mestoro Righello Mestoro Righello Mestero Righello Mestero Righello Ibn Ten Figlie Ibn Ten Figlie Ibn Tulakh Nipote Ibn Tulakh Nipote Ibn Akh Nipote Ibn Akh Nipote Daftar Tacquino Daftar Tacquino Maqlamit Qallamurasas Astuccio Maqlamit Qallamurasas Astuccio Kies Borsa Maqus Forbici Maqus Forbici Maqus Forbici Maqlami Matita Maqlami Matita Mistero Gomna Per Cancellare Mistero Gomna Per Cancellare Mestero Righello Mestero Righello Sumir Kolla Sumir Kolla Sumir Kolla Sumir Kolla Prima Colazione Prima Colazione Pranzo Pranzo Magna Prima Agrar Prima Chena Magna Prima No metba cucina metba cucina metba cucina metba cucina tabac piatto tabac piatto sciuca forchetta sciuca forchetta sciuca forchetta si keen coltello si keen coltello si keen coltello al chodrawet verdura al chodrawet verdura filfil pepe filfil pepe sumig colla metba cucina metba cucina tabac piatto tabac piatto sciuca forchetta sciuca forchetta si keen coltello si keen coltello al chodrawet verdura al chodrawet verdura filfil pepe filfil pepe si keen coltello si keen coltello al chodrawet verdura sandwich mela bis abiti mela bis abiti mela bis abiti mela bis abiti qubara cappello qubara cappello qubara cappello qubara cappello el ahvia stivali el ahvia stivali el ahvia stivali el ahvia stivali tonura gona tonura gona tonuro gona tonuro gona el citro jacka jacka el citro jacka el citro jacka el citro jacka comis camicia comis camicia comis camicia comis camicia make amina pro si car maxi Miole Miole Sandwich Sandwich Melaibis Abiti Melaibis Abiti Qubbaha Cappello Qubbaha Cappello Al-Ahhviya Stivali Al-Ahhviya Stivali Tunura Gonna Tunura Gonna Al-Sitra Giacca Al-Sitra Giacca Qomis Camicha Qomis Camicha Pantol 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 Pantoloni Ahviya Sicarbih Ahviya Sicarbih Mukallifah Kostoso Mukallifah Kostoso Mukallifah Kostoso Mukallifah Kostoso Jiwerb Kostoso Jiwerb Kostoso Jiwerb Kostoso Jiwerb Kostoso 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 Mukallifah Kostoso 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 calcio del roja bicicletta del roja bicicletta del roja bicicletta del roja bicicletta el cura tutta ira panna volo el cura tutta ira panna volo el cura tutta ira panna volo E il cuore tutta il re. Pallavolo. Riedot. Gli sport. Riedot. Gli sport. Riedot. Gli sport. Nukto. Punto. Nukto. Punto. Nukto. Punto. Nukto. Punto. Yutlab. Chiedere. Yutlab. Chiedere. Yutlab. Chiedere. Ikro. Leggere. Ikro. Leggere. Iqro. Leggere. Ikro. Leggere. Mucha Wallah. Provare. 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 Mucalli fa. Costoso. Mucalli fa. Costoso. giwerb, calzini, giwerb, calzini, curatul qadem, calcio, curatul qadem, calcio, derroja, bicicletta, derroja, bicicletta, el curatutto ira, pallavolo, el curatutto ira, pallavolo, riedot, gli sport, riedot, gli sport, nuqto, punto, nuqto, punto, yutlab, chiedere, yutlab, chiedere, ikro, leggere, ikro, leggere, muhaawalah, provare, muhaawalah, provare, pobh, cucinare, pobh, cucinare, pobh, cucinare, tefahem, cabeere, tefahem, cabeere, ketub, skrivi, ektub, skrivi, ektub, skrivi, ektub, skrivi, ektub, skrivi, Scrivi Pensare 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 Tahaddath Parlare Tahaddath Parlare Tahaddath Parlare Tahaddath Parlare Halqo Squillare Halqo Squillare Halqo Squillare Halqo Squillare riempire riempire lode lode yasl arrivo yasl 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 in là, finire, finire, in là, finire, takul, mangiare. Mangiare Riposo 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 Bire Ulem Insegnare Contare Contare Bichajatin ila Bisunyo Bichajatin ila Bisunyo Io'ato Dare Io'ato Dare Ijabatan Risposta Ijabatan Risposta Ka'allam Imparare Ka'allam Imparare Inhaa Finire Inhaa Finire Ka'kul Mangiare Ka'kul Mangiare Ro'atan Riposo Ro'atan Riposo Hadith Parlare Hadith Parlare Hadith Parlare Hadith Parlare Daffa Pagare Daffa Pagare Daffa Pagare Daffa Pagare Di Ro'atan Di Ro'atan Studia Di Ro'atan Studia Di Ro'atan Studia Studia Isti'amal istiamal Uzo Isti'amal Uzo Isti'amal Uzo Ixsal'ala Ottenere Ixsal'ala Ottenere Ixsal'ala Ottenere Ixsal'ala Ottenere Tajid Trova Tajid Trava Tajid Trava Tajid Trava Miftaahkahrobaii Interruttore Miftaahkahrobaii Interruttore Miftaahkahrobaii Interruttore Miftaahkahrobaii Interruttore Tenmu c'è wanna c'è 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 يأخذ prendere أمل speranza أمل speranza أمل speranza أمل speranza حديث parlare حديث parlare دفع pagare دفع pagare ديروسة studia ديروسة studia استعمال uso استعمال uso إحصل على ottenere إحصل على ottenere تجد trova تجد trova مفتاح كهربائي interruttore مفتاح كهربائي interruttore تنمو crescere تنمو crescere يأخذ prendere prendere يأخذ prendere أمل أمل speranza Ibtisamaten. Sorriso, sorridere. Ibtisamaten. Sorriso, sorridere. Ibtisamaten. Sorriso, sorridere. Monatofun awdaur. Turno. Ibtisamaten. Sorriso, sorridere. Ibtisamaten. Sorriso, sorridere. Spingere. Ibtisamaten. Seguire. Ibtisamaten. Seguire. Ibtisamaten. Seguire. Calaq. Preoccupazione. Yanam. Dormire. Yanam. Dormire. Yanam. Dormire. Odare. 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 audr scusa audr scusa audr scusa audr scusa ubiya vendere iubia vendere iubia vendere iubia vendere ibtisamatan sorriso sorridere ibtisamatan sorriso sorridere turno idfa' spingere idfa' spingere itba' seguire itba' seguire calaq preoccupazione calaq preoccupazione yana'am dormire yana'am dormire e kurha' odiare e kurha' odiare a'udr scusa a'udr scusa hulm sognare hulm sognare iubia vendere iubia vendere iqtirab prendere in prestito iqtirab prendere in prestito iqtirab prendere in prestito iqtirab prendere humb amore humb amore humb amore istanta' godere istanta' godere sahb shad tirare sahb shad tirare sahb shad tirare sahb shad tirare guytil uccidere guytil uccidere uccidere spazzola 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 perdere yugheeb perdere yugheeb perdere yugheeb perdere istirahatan rompere istirahatan rompere istirahatan rompere istirahatan rompere Ictirad Prendere in prestito Ictirad Prendere in prestito Yusìh, yasruch, sayha Yusìh, yasruch, sayha Chubb Amore Chubb Amore Istamta' Godere Istamta' Godere Sahb Shedd Tirare Sahb Shedd Tirare Qiyada Guidare Qiyada Guidare Qutil Uccidere Qutil Uccidere Farishah Spazzola Farishah Spazzola Yughib Perdere Yughib Perdere Istirahatan Rompere Istirahatan Rompere Ga'a Invitare Invitare Ga'a Invitare Ga'a Invitare Ga'a Invitare Atta' Attaakkuk Min Dai Un'occhiata Atthakuk Min Dai Un'occhiata Atthakuk Min Dai Un'occhiata Ahmul trasportare Ahmul trasportare Ahmul trasportare Trasportare Passaggio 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 Vintoso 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 Beryd Posta Beryd Posta Beryd Posta Beryd Posta Brutto Posta Brutto Posta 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 Brutto Posta Brutto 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 Mostrare Da'a Invitare Da'a Invitare Raccogliere Raccogliere Dai un'occhiata Ahmul Trasportare Ahmul Trasportare Elbashari Pasaggio Elbashari Pasaggio Aacif Ventoso Aacif Ventoso Bariid Posta Bariid Posta Elbashara Brutto Elbashara Brutto Yadhak Ridere Yadhak Ridere Tabeyan Mostrare Tabeyan Mostrare Aacif Soffio Aacifo Sofio Aacifo Sofio Aacifo Sofio Gliesur Visita Gliesur Visita Gliesur Gliesur Visita Va Zaa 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 M failure Zaa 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 Mature Zaa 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 Tenere. Inviare. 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 Nasor. Aquila. Nasor. Aquila. Nasor. Aquila. Nasor. Aquila. Hamud. Aspro. Hamud. Aspro. Hamud. Aspro. Aspro. Semmeyak. Dispessore. Semmeyak. Dispessore. Semmeyak. Dispessore. Semmeyak. Dispessore. Abr. Attraverso. Abr. Attraverso. Abr. Attraverso. Abr. Malato. Malato. Saof. Malato. Saof. Malato. Saof. Malato. Visita. Visita. Mettere. Ba. Mettere. Moalliq. Tenere. Moalliq. Tenere. Irsel. Inviare. Inviare. Irsel. Inviare. Nasor. Aquila. Nasor. Aquila. Hamud. Aspro. Hamud. Aspro. Sammeyak. Dispessore. Sammeyak. Dispessore. Abr. Attraverso. Abr. Attraverso. Saof. Malato. Saof. Malato. Mut'ahtush. Assetato. Mut'ahtush. Assetato. Mut'ahtush. Assetato. Mut'ahtush. Assetato. Ala haddin sawa. Tutti eduwe. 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 L-L-Wer-A-R-R-R-A-T-O. Bo'i-F. Debole. Bo'i-F. Debole. Bo'i-F. Debole. Bo'i-F. Debole. Hilak. Barbiare. Hilak. Barbiare. Hilak. Barbiare. Haul. In giro. Haul. In giro. Haul. In giro. Haul. In giro. Ku'i-Forte. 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 BASTRA NACHAYA FABORIEF MAGRO NACHAYA FABORIEF MAGRO NACHAYA FABORIEF MAGRO NACHAYA FABORIEF MAGRO MUTARPTISH ASSETATO MUTARPTISH ASSETATO ALA HADDIN SOWÀ TUTTI E DUE ALA HADDIN SOWÀ TUTTI E DUE ALLELWERÀ ARRETRATO ALLELWERÀ ARRETRATO BOEIF DEBOLE BOEIF DEBOLE HILAQ BARBIERE HILAQ BARBIERE HAWL IN GIRO HAWL IN GIRO QUI FORTE QUI FORTE KHOLLEF DIETRO A KHOLLEF DIETRO A HOK DASTRA DASTRA HOK DASTRA NACHAYA FABORIEF MAGRO NACHAYA FABORIEF MAGRO NACHAYA FABORIEF MAGRO JAUAAAN AFFAMATO RACHIS A BUON MERCATO RACHIS A BUON MERCATO RACHIS A BUON MERCATO RACHIS A BUON MERCATO NACHAYA FABORIEF MAGRORIEF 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 APPENA EL FAJUA BUCO EL FAJUA BUCO EL FAJUA BUCO EL FAJUA BUCO QUFL SERRATURA QUFL SERRATURA QUFL SERRATURA QUFL QUFL SERRATURA MIROB MALATO MIROB MALATO MIROB MALATO MIROB MALATO AVOIM GRANDE AVOIM GRANDE grande insieme insieme romanzo romanzo affamato rachis a buon mercato rachis a buon mercato dukhan fumo dukhan fumo mujarrid appena mujarrid appena elfejwe buco cufl serratura cufl serratura mirab malato mirab malato azim grande grande sawiyan insieme sawiyan insieme riwaya romanzo riwaya romanzo cobl prima cobl prima cobl prima cobl prima gaib assente gaib assente gaib assente gaib assente mustadiron curawi il giro mustadiron curawi il giro mustadiron curawi il giro foes vittoria foes vittoria foes vittoria foes vittoria fiorue fortuna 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 hotua passo hotua passo hotua passo khotwa passo ahraza hedefan punto ahraza hedefan punto ahraza hedefan punto ahraza hedefan punto zaujian copia zaujian copia zaujian copia zaujian copia bishri umano bishri umano bishri umano bishri umano bobit ufficiale bobit ufficiale bobit ufficiale bobit ufficiale qabl prima qabl prima goib assente goib assente mustaddirun kurawi il giro mustaddirun kurawi il giro fauz vittoria fauz vittoria furtuna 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 khotwa passo khotwa passo ahraza hedefan punto ahraza hedefan punto zaujian copia zaujian copia bishri umano bishri umano bobit ufficiale bobit ufficiale forošere farfalla foroše farfalla forošere farfalla foroš dans farfalla forošere burz torre burz torre torre burz torre torre sposare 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 droid contro droid contro droid contro ضد contro gesr ponte gesr ponte gesr ponte gesr ponte habibi tesoro habibi tesoro habibi tesoro habibi tesoro ala qaidil hayah vivo ala qaidil hayah vivo ala qaidil hayah vivo ala qaidil hayah vivo el safar viaggio Viaggio Perri Selvaggio Berri Selvaggio Berri Selvaggio Basilen Pisello Basilen Pisello Basilen Pisello Basilen Pisello Feroce Farfalla Farfalla Burj Torre Burj Torre Tuzawij Spozare Tuzawij Spozare Dud Kontro Dud Kontro Jisr Ponte Jisr Ponte Habibi Tesoro Habibi Tesoro War Bude Tuzawij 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 viaggio, barri, selvaggio, barri, selvaggio, basilen, pisello, basilen, pisello, sir, segreto, sir, segreto, sir, segreto. Sir, segreto, chiaro, chiaro, motorada, caccia, motorada, caccia, motorada, caccia, motorada, caccia, roha, menzogna, roha, menzogna, roha, menzogna, roha, menzogna, faqr, orgoglio, faqr, orgoglio, faqr, orgoglio, faqr, orgoglio, qunbulla, bomba, qunbulla, bomba, qunbulla, bomba, qunbulla, bomba, wajba, pasto, wajba, pasto, wajba, pasto, wajba, pasto, ferroj, gioia, ferroj, gioia, ferroj, gioia, rois, capo, rois, capo, rois, capo, rois, capo, risela, messaggio, risela, messaggio, risela, messaggio, risela, messaggio, Sir, segreto, Sir, segreto, Wadah, chiaro, Wadah, chiaro, mutarada, caccia, mutarada, caccia, roha, menzunnia, roha, menzunnia, faqr, orgoglio, faqr, orgoglio, kunbulla, bomba, kunbulla, bomba, wejbeh, pasto, wejbeh, pasto, ferrox, gioja, ferrox, gioja, roiis, capo, roiis, capo, risale, messaggio, risale, messaggio, neja, colpire, neja, colpire, neja, colpire, neja, colpire, Demm, sangue, demm, sangue, demm, sangue, demm, sangue. umla moneta umla moneta umla moneta umla moneta nadiri adui palestra nadiri adui palestra nadiri adui palestra nadiri adui palestra duchm enorme duchm enorme duchm enorme duchm enorme luchaa o shajar abayari luchaa o shajar abayari luchaa o shajar abayari as-sijn prigione as-sijn prigione as-sijn prigione as-sijn as-sijn prigione as-sijn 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 voters vote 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 Sahel. Costa. Najaah. Colpire. Najaah. Colpire. Damm. Sangue. Damm. Sangue. Omla. Moneta. Omla. Moneta. Nadiriyaduy. Palestra. Nadiriyaduy. Palestra. Dokhm. Enorme. Dokhm. Enorme. Loha'u shajar. Abbaayari. Loha'u shajar. Abbaayari. Assijin. Trigione. Assijin. Prigione. Elmasrah. Palcoscenico. Elmasrah. Palcoscenico. Taswit. Votazione. Taswit. Votazione. Sahel. Costa. Sahel. Costa. Arbole. Musculo. Arbole. Musculo. Arbole. Musculo. Arbole. Musculo. Jaduel. Programma. Jaduel. Programma. Jaduel. Programma. Jaduel. Programma. Pazij. Frisco. Pazij. Prisco. Pazij. Prisco. Beton. Erai. Beton. Erai. Beton. Erai. battle heroe heres guardia heres guardia heres guardia heres guardia vecchio memoria vecchio memoria vecchio memoria vecchio memoria elwedi valle elwedi valle elwedi valle elwedi valle suro immagine suro immagine suro immagine suro immagine kauf paura kauf paura kauf kauf paura kauf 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 foresta foresta muskolo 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 jadewell programma jadewell programma posige fresco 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 batal eroe batal eroe heres guardia heres guardia femenna lees let's go ame not mo videos paura foresta esame fabbrica masna fabbrica masna fabbrica masna fabbrica inathan femmina inathan femmina inathan femmina inathan femmina Bi'iwab. Zanzara. Cajmìa. Raccogliere. Cajmìa. Raccogliere. Cajmìa. Raccogliere. Cajmìa. Raccogliere. Majnun. Pazzo. Majnun. Pazzo. Majnun. Pazzo. Pa'irato nua raqiyya. Aquilone. Pa'irato nua raqiyya. Aquilone. Pa'irato nua raqiyya. Aquilone. Pa'irato nua raqiyya. Aquilone. Avum. Osso. Avum. Osso. Avum. Osso. Avum. Osso. Esso yu le ton noc diya contanti. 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 a ciotola a ciotola a ciotola a ciotola imtihan esame imtihan esame masna fabbrica masna fabbrica inathan femmina inathan femmina bi'iwab zanzara bi'iwab zanzara tajmi'a raccogliere tajmi'a raccogliere majnun pazzo majnun pazzo noraquia aquilone osso Esso yuletun noqdiya con tanti. A ciotola. Besharah pelle. Besharah pelle. Besharah pelle. Besharah pelle. Sulla hafah tartaruga. Sulla hafah tartaruga. Sulla hafah tartaruga. Sulla hafah tartaruga. Shugea coraggioso. Shugea coraggioso. Shugea coraggioso. Shugea coraggioso. Sulla. Pregare. Sulla. Pregare. Sulla. Pregare. Et ta' irat. Aereo. Et ta' irat. Aereo. Et ta' irat. Et ta' irat. Aereo. Cura. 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 Querox. Squalo. Querox. Squalo. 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 Jowla. Jiro. Jowla. Jiro. Jowla. Jiro. Jowla. Jiro. argento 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 lo linguaggio lo linguaggio lo linguaggio lo linguaggio bechara pelle bechara pelle sullehfe tartaruga sullehfe tartaruga sugea coraggioso sugea coraggioso sulleh pregare sulleh pregare attairat aereo attairat aereo chifaya chifaya cura chifaya cura cura squalo cura squalo giro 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 fibba argento fibba argento lo linguaggio lo linguaggio attaira